Oddio mio! Madonna mia! Maria, dì qualche cosa a questi! Pessola! Ma che vuole? Ma vuole un caccio! Ma vuori tu! Ma vuori tu! Ma ciao! Non c'abbiamo manco l'arte dietro! Oddio mio! Mamma mia! Mamma mia! No, no! Maria! Basta! Ma che darei già meno? Ho! Ma che vuole! La mia! Ma che vuole? No! Ma che vuole? Quindi ci vuole! Non ci vuole!